Noto quegli occhi grigi e un po' stanchi, tutta la voglia di vivere c'è, forti come colonne, passionali e dolci. Dove starò senza di te, povera me? Dove potrò finire i miei giorni? Dove potrò piangere poi senza di te? Bellissimo principe, guardo se è forte con gli animali, tingli per mano anche me. Una banda di koala malvitani, andiamo tutti con te. Siamo matti, siamo strani, ma vogliamo tutti bene. Sai tenere, come non so, il nostro corazzo in mano. E così, mano per la mano, ce ne andiamo con un coro nostrano. Wow wow wow, bau bau.